Nel canzoniere Alfonsiano il settore dedicato alla Madonna è molto nutrito. Il santo fu molto devoto di Maria Santissima, la quale l'ha accompagnato lungo tutto l'arco della sua vita. Alfonso fu un vero innamorato della Madonna. I suoi sentimenti verso di lei sono ben espressi nella canzoncina Sai che voglio, dolce Maria? Speranza mia, ti voglio, amore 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 Grazie a tutti.